ariete ottima giornata dalle atmosfere sentimentali e piacevoli una pausa da questa fase un po pressante e nevrotica una giornata che riesce a mitigare ogni problema toro sole e marte armonici vi inclinano a reagire con forza alle contrarietà e accrescono la consapevolezza delle vostre risorse ma è meglio pazientare per trovare la giusta opportunità gemelli oggi siete particolarmente ottimisti e di buon umore rivolti ad un futuro che vedete con occhio positivo mentre si arricchisce la sfera amorosa e sentimentale con novità intriganti cancro una certa suscettibilità potrebbe guastare i rapporti con chi amate cercate di non soccombere agli effetti di una giornata sottotono siate più obiettivi leone splendido momento di armonia generale e foriero di conferme in vari ambiti siate baciati da un cielo astrale che vi consente di muovervi con abilità e di osare qualcosa in più vergine in un periodo che vi vuole impegnati su alcune situazioni concrete e poco propensi a dedicarvi all'amore avete buone occasioni per farvi valere nel settore lavorativo bilancia giornata inquinata dagli effetti di una luna nemica che ostacola il buon umore ma l'assetto astrale vi favorisce nelle faccende di cuore e nelle relazioni scorpione il modo di rapportarvi agli altri è piuttosto impetuoso e talvolta può suscitare incomprensioni e perplessità ma voi amate vivere anche sfidando la banalità sagittario i pensieri sono orientati verso buone percezioni emotive quindi la giornata si rivela sostanzialmente piacevole nonostante una venere dissonante che fa da barriera capricorno vanno smorzandosi gradatamente alle tensioni del periodo che vi ha messo sotto stress anche se oggi non riuscite a depurarvi completamente causa una luna disarmonica acquario il vostro quadro astrale pone l'accento sulla sfera affettiva e amorosa che viene amplificata da luna e venere in angolazione di favore alcune noie sul lavoro pesci ottimizzate tutte le questioni pratiche di lavoro che avete in sospeso ancora siete sostenuti da buone energie avrete migliori chance anche in tempi meno facili buone stelle